Sì, ok, proviamo. Vedo una luce là sotto. Oh cazzo. Senti! Sì, qui c'è un altro pezzo di colonia. Sì, qui c'era un'intera città. Sì, qui c'è un altro pezzo di colonia. Sì, qui c'è un altro pezzo di colonia. Sì, qui c'è un altro pezzo di colonia. No, non ci avranno visto. Gli infatti non devono vederci. Ok, tieni giù la testa. Stavo per dirti la stessa cosa. Come no? Sì, qui c'è un altro pezzo di colonia. Sì. Sì, qui c'è un altro pezzo di colonia. Stavano andando da quella parte? Dimmi se trovi qualcosa. Ricevuto. Ci vedono. Ci vedono. Ero. Certo, attento. Cazzo! Devono essere vicini! Niente da quella parte? No, niente! Merda! Sono spariti! Forza! Meglio dividerci! Ehi, Nathan! Da quella parte! Che cosa succe? No, che cosa succe? No. No. No, no... No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no andiamo avanti sarà da divertirci guarda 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 uccide bella bella ne vedi altri? o siamo a posto? credo siano finiti vai bene? sì devo solo riprendere fiato No. Grazie. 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 Andiamo, Sam. È stabile qualcosa? Stabile come tutto il resto qui intorno. Oh, ok. Quindi... no. Va bene, va bene. Arrivo. No, no. Altri amichetti in vista. Ehi, no. Aish, questo posto cade a pezzi. Ma sopra, amico. Ti ripar crollare il palazzo. Aish, non hai fatto capire la gente. No, ho rovesciato un paio di governi, saccheggiato villaggi. Ma purtroppo questa... è tutta un'altra storia. Aspettate il palazzo. Allora, va bene. Andiamo. Andiamo. Allora. Sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Guardatevi le spalle. Sì, sì. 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 da quella parte. Sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì.